Jingle Merd, Jingle Merd, che è Natale di Merd, ma il Natale arriverà e il virus porterà, eccio! Jingle Merd, Jingle Merd, che è Natale di Merd, cosa voglio per Natale? Scarpe di Riddle, e con te da fiducia, di Mario gliela appoggia, ah, domaci, questa squadra spanno in roba, e compro ad Amazon, perché sei un coglione, questa niente regalo, io di fame morirò! Jingle Merd, Jingle Merd, che è Natale di Merd, e la Cina arriverà e tu ci comprerà! Jingle Merd, Jingle Merd, che è Natale di Merd, fino a Magi Locked Down in Italia durerà! E lavati le mani, mantieni le distanze, un nuovo DPCM, ti accadimo tutto il coso, ti aumentano i toponi, e tengo la depressione, e vado in una banca con un'altra mascherina! Mani in alto, mani in alto, quel tena rapente, arrabbea, ma fermut, c'è mangià! Jingle Merd, Jingle Merd, che è Natale di Merd, baby Yoda arriverà e il virus porterà, eccio! Jingle Merd, Jingle Merd, che è Natale di Merd! Cosa voglio per Natale, un nuovo DPCM? Jingle Merd, Jingle Merd, che è Natale di Merd! Fino a Maggi Casa, tutti quanti ci stanno! Réally? Well alright, sounds good to me! Che cazzo ora? Di molto di oggi! E questo! Manca parlando! Maggio il telefono! E adesso tu cazzo telefono! Che cazzo vuol da me? Pronto? Dove cazzo vai? Torna a casa! Come? Dove cazzo vai? Torna a casa! Maglio, ma vi ci troverà a fare con il tuo e tutta la settima generazione da tu? La borgata mia vince ordine e disciplina. Oh, dentro di te, lo voglio, è questo, tu, brasiliano, è che che era morto?